Va ora in onda Largo ai bambini, educazione e dintorni. Dove c'è un bambino, c'è un'intera società, con Francesca Corbella. Bentrovati. Buonasera a tutti. Gli scienziati si stanno unendo per esprimere la propria contrarietà alla recente proposta di riarmo dell'Unione Europea e hanno pubblicato un manifesto dal titolo Scienziati contro il riarmo, un manifesto, e stanno invitando altri scienziati, ingegneri, professionisti del settore medico, matematici, studiosi e la più ampia comunità scientifica a sostenere la propria posizione. È quanto riportano i giornalisti Carlo Rovelli e Flavio Del Santo sul giornale International Union of Scientists il 14 marzo del 2025 io prendo proprio testuali parole da questo manifesto pubblicato dagli scienziati che scrivono: come scienziati, molti di noi impegnati in campi in cui si sviluppa la tecnologia militare, come intellettuali, come cittadini consapevoli degli attuali rischi globali, crediamo che oggi sia obbligo morale e civico di ogni persona di buona volontà alzare la voce contro la richiesta di una militarizzazione europea e sollecitare dialogo, tolleranza e diplomazia. La militarizzazione improvvisa non preserva la pace, porta alla guerra. I nostri leader politici dicono di essere pronti a combattere per difendere i presunti valori occidentali. Attenzione, i nostri leader, si intende leader italiani di una certa parte politica, quelli che si erano detti pacifisti fino all'ultimo minuto appunto sono pronti a scendere in campo e a sostenere la proposta della von der Leyen per difendere i presunti valori occidentali che ritengono messi a rischio, ritengono messi in gioco da un qualche fantomatico aggressore alle porte e quindi sono pronti ad armarsi, ma chiedono gli scienziati, sono altresì pronti a difendere il valore universale della vita umana? Bella domanda. Soprattutto alla luce dei dati, perché i conflitti in tutto il mondo sono in aumento e secondo le Nazioni Unite, dati del 2023, un quarto dell'umanità vive in aree colpite da conflitti armati. La guerra tra Russia e Ucraina, sovvenzionata dai paesi della NATO con la giustificazione della difesa dei principi, sta lasciando dietro di sé circa 1 milione di vittime. Il rischio di genocidio dei palestinesi, qualcuno sostiene che sia un genocidio tout court, altri sostengono che la parola genocidio rappresenti un altro tipo di situazione, ma in ogni caso è un rischio sostenuto dall'Occidente globale, è stato anche riconosciuto dalla Corte internazionale di giustizia. Quindi altrettante guerre si stanno svolgendo in Africa, come in Sudan o nella Repubblica del Congo, alimentati da interessi nelle risorse minerarie africane e quindi insomma diciamo che la situazione non è bellissima. Spaventata dall'attacco russo all'Ucraina e dal recente riposizionamento degli Stati Uniti, l'Europa si sente messa da parte e teme che la sua pace e prosperità possano essere a rischio. Va benissimo considerare l'eventualità e l'eventuale rischio, ma a questo scopo ci possono pensare anche gli eserciti delle singole nazioni che vanno a comporre il quadro europeo. Perché dover ristanziare una enorme somma di denaro per rimettere insieme o mettere insieme un esercito europeo tout court? Allora, chi poi prenderebbe le decisioni per questo esercito comune europeo, visto che l'Europa non esiste, non c'è una Costituzione federale o non c'è una Costituzione europea vera e propria e quindi ci si sta interrogando sulla manovra che la von der Leyen ha proposto. Nel manifesto
si sostiene che questi politici stanno reagendo in modo miope, con un appello a mobilitare su scala continentale una colossale quantità di risorse per produrre più strumenti di morte e di distruzione. Il 4 marzo del 2025 la Presidente della Commissione europea Ursula von der Leyen ha pubblicato il piano ReArm-EU, affermando che l'Europa è pronta e in grado di agire con la velocità e l'ambizione necessarie. Sono parole terribili. Siamo in un'era di riarmo e l'Europa è pronta ad aumentare massicciamente la sua spesa per la difesa. L'industria militare, che ha vaste risorse e una potente influenza sui politici e sui media, soffia sul fuoco di una narrazione apertamente belligerante. Certamente dietro a questo ReArm EU non solo il titolo dell'operazione mi fa raggricciare la pelle, perché vuol dire proprio un puntare il dito sul singolo cittadino. ReArm EU, scritto EU, quindi ReArm Europe, ReArm. Non è bello, ReArm. Vuol dire che la storia si ripete, vuol dire che ripassiamo dalle medesime faccende che si sono verificate tanti anni fa, e questo è uno spettro che dobbiamo scongiurare a tutti i costi. La paura della Russia viene agitata come un uomo nero, ignorando convenientemente che la Russia ha un PIL inferiore alla sola Italia. I politici affermano del tutto ingiustificatamente che la Russia ha obiettivi espansionistici verso l'Europa, rappresentando una minaccia per Berlino, Berlino, Parigi e Varsavia, quando ha appena dimostrato di non essere stata nemmeno in grado di prendere Kiev, per cui è quasi, come dire, la propaganda di guerra è sempre alimentata dalla istigazione di una paura fantomatica, di una paura spesso gonfiata e spesso irreale. Quindi nel ReArm EU si punta il dito contro il singolo, si va a responsabilizzare il singolo cittadino europeo, mettendogli paura, appunto, esattamente. E questa è la propaganda di guerra da che mondo è mondo. Con la diplomazia invece si possono risolvere i conflitti. L'Europa può tornare alla sua pacifica coesistenza e collaborazione anche con la Russia, che l'affare ucraino ha interrotto, ma anche per volontà della stessa Europa, e non si entra nel merito del ha avuto ragione uno, ha avuto ragione l'altro. Qui si tratta di rompere questa logica della simmetria conflittuale e creare invece diplomaticamente una risoluzione che sia provvida per tutti. L'idea che la pace dipenda dalla sopraffazione delle altre parti porta solo all'escalation, e quindi un riarmo non può che portare a un esacerbamento della situazione, e quindi a una escalation che non può che portare al conflitto armato. La guerra fredda non divenne una guerra calda, rimase una questione da far fuori a livello diplomatico, e i politici di entrambe le parti furono in grado di superare le forti divergenze ideologiche che accompagnarono l'Europa per tanti anni, e anche le questioni di principio che all'epoca c'erano, perché la guerra fredda cominciò dal 45, si sviluppò per poi oltre 20 anni, quindi si può arrivare a concordare un'altra volta, come già fecero i leader di quei paesi, su concordare una riduzione dei rispettivi armamenti nucleari per evitare appunto di incappare in errori letali. I trattati nucleari START tra gli USA e l'Unione Sovietica portarono alla distruzione dell'80% dell'arsenale nucleare dei due paesi leader di quell'epoca, e quindi del pianeta, quasi l'intero arsenale nucleare del pianeta. E scienziati e intellettuali di entrambe le parti svolsero un ruolo riconosciuto da tutti nello spingere i politici verso una de-escalation razionale
e utile, insomma. Nel 1955 uno dei più importanti filosofi del XX secolo, matematico e premio Nobel per la letteratura che tutti conosciamo, Bertrand Russell, e il premio Nobel, insieme al premio Nobel per la fisica Albert Einstein, firmarono un manifesto e la conferenza Pugwash, ispirata da questo manifesto, riunì gli scienziati di entrambe le parti facendo pressioni per la de-escalation, e quindi la guerra fredda rimase tale e non divenne una guerra calda. Quanto a Russell, nel 1959 fu chiesto di lasciare un messaggio per i posteri, lui rispose: in questo mondo che sta diventando sempre più interconnesso dobbiamo imparare a tollerarci a vicenda, dobbiamo imparare a sopportare il fatto che alcune persone dicano cose che non ci piacciono, possiamo vivere insieme solo in questo modo, ma se vogliamo vivere insieme e non morire insieme, dobbiamo imparare una sorta di carità, una sorta di tolleranza che è assolutamente vitale per la continuazione della vita umana su questo pianeta. Così il filosofo e scrittore Bertrand Russell. Dovremmo aggrapparci anche noi, venuti tanti anni dopo, a questa saggia eredità intellettuale. I conflitti più gravi, continuano a far notare gli scienziati nel loro manifesto, sono sempre stati preceduti da massicci investimenti militari. Dal 2009 la spesa militare globale ha raggiunto ogni anno livelli record senza precedenti, con una spesa nel 2024 che ha raggiunto il massimo storico di 2.443 miliardi di dollari. Il Rearm Europe Plan impegna l'Europa a investire 800 miliardi di euro in spese militari, sia l'attuale, e io dico aggiuntive perché già spese militari vengono effettuate dai vari paesi, sia l'attuale Presidente degli Stati Uniti che l'attuale Presidente della Russia hanno recentemente dichiarato di essere pronti ad avviare colloqui per la normalizzazione delle relazioni e per una riduzione militare equilibrata. Il Presidente della Cina chiede ripetutamente la de-escalation, il passaggio da una mentalità conflittuale a una mentalità collaborativa win-win è quello che bisogna fare. Questa è la direzione da seguire e ora l'Europa si prepara alla guerra con nuove spese militari pianificate mai viste dalla seconda guerra mondiale. L'umanità affronta enormi sfide globali, cambiamenti climatici, carestia nel sud del mondo, la più grande disuguaglianza economica di sempre, crescenti rischi di pandemie, guerra nucleare. L'ultima cosa di cui abbiamo bisogno oggi è che il vecchio continente passi dall'essere un faro di stabilità e pace a diventare un nuovo signore della guerra. Si vis pace para pacem. Se vuoi la pace, costruisci la pace, non la guerra. Così scrivono gli scienziati dalle colonne di International Union of Scientists, pubblicate il 14 marzo del 2025 per la penna di Carlo Rovelli e Flavio del Santo. Scienziati contro il riarmo, un manifesto che vale la pena di tenere a mente. Io con ciò vi ringrazio, vi saluto e vi do appuntamento a giovedì prossimo con Largo ai bambini e Francesca Corbella. Arrivederci. Avete ascoltato Largo ai bambini. Sempre più liberi con La tua radio è il nuovo sito che mette in prima pagina opinioni, firme, notizie, uno sguardo nuovo e originale sui fatti che ci circondano. Il nuovo quotidiano online, semplicemente radiolibertà.net.